Chissà perché nemmeno tu Ancora Spiegartelo non sai Se io profano, con la mia mano in pegna Questo santo tesoro È un peccato gentile E le mie labbra, pentite e trepidanti, sono pronte A riparare all'offesa, dolcemente Così Mio caro penitente Tu fai torto alla tua mano Che ha dimostrato solo devozione Perché le mani dei santi Si possono certo toccare Ma palma, palma, soltanto così Ma i santi hanno anche labbra Non soltanto mani Certo che i santi hanno labbra Ma servono solo per pregare Allora Cara santa Fai che le labbra Come le mani Vedi Pregano Congiunte Lascia vivere la mia speranza Mi dispiace Ma è un peccato che non posso commettere Allora fermati Lo commetterò io soltanto E tu monderai il mio peccato Con Le tue labbra Benedette Immacolate E pure Allora le mie labbra Han preso il tuo peccato Il mio peccato sulle tue labbra Oh perdonami angelo mio Me lo riprendo subito Chissà perché Nei sogni tuoi Ancora tu Spiegartelo Non puoi Come se ? Come se E? E? Come la E? E? Grazie.